La Federalberghi Confcommercio di Agrigento afferma come la nostra città si trovi in una fase di piena ripresa, registrando la più alta percentuale di presenza, più 12% rispetto all'anno pre-Covid del 2019, previsto anche un boom per gli arrivi e gli anni 2023 e 2024 e quindi è importante farsi trovare pronti con servizi di qualità. Ad affermarlo è Francesco Picarella, presidente di Federalberghi Confcommercio della nostra provincia. In una fase di piena ripresa la provincia di Agrigento la fa da regina con la percentuale più alta di presenze nel 22. Quella di Agrigento è confermata la provincia siciliana con la migliore percentuale in termini di arrivi e presenze. Secondo i dati pubblicati dall'Osservatorio Turistico Regionale del Dipartimento Turismo, Sport e Spettacolo, i dati sono migliori anche rispetto al periodo pre-Covid. In un panorama siciliano che si attesta intorno a un meno 2% di presenze rispetto sempre al 2019, la provincia di Agrigento, afferma Picarella, registra un dato positivo estremamente confortante con un buon 12,60%. Oltre alla conferma dei flussi turistici italiani, su tutti sono lombardi, campani e piemontesi e anche stranieri che hanno riscoperto il gusto della vacanza nel bel paese e in tanti scelgono la nostra Costa del Mito per la propria vacanza, con una forte prevalenza di francesi, spagnoli, belga, svizzeri e il ritorno degli americani. Il turismo agrigentino sta di certo crescendo rapidamente, afferma Francesco Picarella, presidente appunto di Federalberghi Agrigento. Il trend ci conferma che per l'anno 2023, così come per il prossimo anno, la prospettiva si annuncia positiva con il settore del turismo che diventa sempre più volano dell'economia delle nostre accoglienti comunità. I dati relativi all'anno 2022 certificano la grande attività della provincia agrigentina con una presenza media che si attesta sulle 3 notti e ancora migliori sono le stime fino al 2025, anno in cui Agrigento sarà capitale della cultura italiana. Così come si evince dai dati rilevati dall'Osservatorio Turistico Regionale, il nostro territorio è indiscutibilmente attrattivo soprattutto per i paesi occidentali e di oltreoceano. A oggi, a causa delle crisi derivanti dal conflitto russo-ucraino, una quota qualitativamente importante di mercati con cospicue capacità di spesa viene a mancare.